Eravamo rimasti. Resta seduto e non comportarti da sciocco più del necessario. Non ho ancora finito di parlare. Forse ho finito di ascoltarlo, sceriffo. Forse. Dan Blair rimase seduto per un momento a riempire la pipa e accenderla. Le sue parole avevano colmato l'otto di un'ira fredda e spietata. Ma il giovane non poté fare a meno di aspettare per sentire cos'altro le avrebbe detto lo sceriffo. Vuoi sapere il secondo motivo per cui non ti voglio uccidere, Lot? A quanto pare lo saprò comunque, che io lo voglio o no, non è vero? Non c'è bisogno di fare il furbo, figliolo. Hai molti difetti, ma non sei un tipo saccente. Dan fece una pausa per vedere se Lot aveva qualcosa da replicare, ma il ragazzo rimase in silenzio. Non voglio ucciderti, Lot, perché non sei un killer. Sei svelto nell'estrarre la pistola, è un'ottima mira, e uccidi un uomo prima di rendertene conto. Per un vero killer sarebbe il non plus ultra, ma per te è solo l'inizio. Ogni volta che capita il fattaccio, tu ti ritiri per conto tuo. Ti metti sotto le coperte pallide e tremanti senza neanche riuscire a tenere giù la cena. Non è vero, forse? Era assolutamente vero, ma Lotta non poteva ammetterlo. Osserva solo. Dice tutto lei, sceriffo. Allora lascia che ti dica un'altra cosa. Così come sei ora, ragazzo mio, non vale una cicca. Essere capace di sparare con la pistola non servirà ad arare un campo, né a generare un figlio, né ad allevare un cervo. E tutto questo non vale neanche per lei, sceriffo. Fra una tirata e l'altra di pipa, Dan rimase a guardare l'altro per parecchi secondi prima di rispondere. In un certo senso è vero, e in un altro no, ammise alla fine, ma non mi aspetto che tu capisca in quale senso non lo è. Allora lei non è migliore di me, sceriffo. Accidenti ragazzi, è proprio quello che sto cercando di dirti. Ciò che conta non è essere come me, ma migliore di me. Non capisci il pezzo di cretino, che non ha neanche gli occhi per piangere. Quasi tutta la vita l'ho trascorsa in guerra, in prigione, o a scambiare colpi di pistola con qualcuno di cui molto probabilmente non me ne importava un fico secco. Diamine, a volte mi sembra persino di essere avanzata lentamente nel sangue. Da un posto all'altro, per 50 anni. È questo che vuoi, Lot? Non hai altre ragioni per vivere oltre a questa? Gliel'ho già detto una volta, sceriffo, non mi intendo di ragioni. Voglio solo vincere, ecco tutto. Lascio che ti dica una cosa, Lot. Sei un uomo che crede di essere il più forte al mondo e rimane seduto su una roccia abbastanza lunga. Presto o tardi arriverà senz'altro qualcuno più forte di lui. Se lo scopo della tua vita è di essere il più bravo di tutti con quella pistola, è meglio che tu sia preparato a perdere la vita stessa. Presto o tardi arriverà qualcuno che è più bravo di te. E nel tuo caso è probabile che capiti molto presto. Intende dire che lei è il più bravo, sceriffo? Non mi sto abbattendo, Lot. Sto solo cercando di dirti la sacrosanta verità. Perché? Perché maledetto idiota cocciuto non capisci che mi sei simpatico. E che di solito un uomo con un po' di buon senso non si mette a uccidere quelli che gli sono simpatici. Sebbene non ne avesse voglia. Lot si costrinse a sogghignare in un modo che sperava di far apparire benefreghista. Pensa davvero di potermi battere la pistola, sceriffo? Dan Blaine sbuffò. Battati un cavolo, se intendi dire che posso ucciderti, la risposta è sì. E se vuoi dire che ti ucciderò, la risposta è sempre sì, così come ora. Lot McGuire, non sei utile né a te stesso né a nessun altro. Non sei un ragazzo bravo con la pistola, che va in cerca di qualcuno più bravo di lui. Sei così stupidamente fiero che non puoi rendertene conto, e questo ti fa simile alla spazzatura. Beh, in questa città la spazzatura la seppelliamo in collina.
a 2 metri di profondità, c'è molto posto. Io sono lo spazzino, figliolo, perciò lo so. Lot capì che Dan era arrabbiato davvero, ma ci sono vari tipi di rabbia, e ciò che Lot McGuire non fu in grado di capire era che quella di Daniel Blaine era nata dalla disperazione. Si guardarono in silenzio per un lungo istante, prima che Lot aprisse bocca di nuovo. Allora sceriffo, quando verrà il momento della sfida? Accetterò la sfida, Lot, non temere, l'accetterò. Lot tenne le spalle diritte mentre si girava e usciva dall'ufficio di Daniel Blaine. È così che si comporta uno sciocco orgoglioso quando crede di stare per commettere un errore. Raddrizza le spalle e guarda la gente come se fosse immondizia. Capitolo 8. Dopo aver parlato col giovane McGuire, Dan era arrabbiato e depresso. L'ira non gli era ancora sbollita quando giunse nel locale di Lisa a bere un bicchiere prima di cena. Mentre gli versava il suo whisky, Lisa volle sapere com'era andata. Allora, il tuo discorso paterno? Paterno un cavolo. Quel pezzo di cartino sta cercando di farsi staccare la testa dal collo. Cos'è che ti turba tanto in quel ragazzo? Ti ho visto trattare con molti altri come lui senza essere così sconvolto. No, non è come lui. No, non come lui. Che cos'ha di tanto diverso? Dan rimase in silenzio così a lungo prima di rispondere, che Lisa capì che non conosceva neanche lui la risposta e la stava cercando. Vedi se infine Dan, non posso fare a meno di pensare che quel ragazzo, maledizione, che potrebbe essere utile. Cosa diavolo intendi per utile? Domandò Lisa. L'avrei giudicato l'aggettivo meno adatto a descrivere un ragazzo del genere. Utile secondo me è qualcuno che fa una cosa sapendo che c'è un motivo per farlo, oltre al suo interesse personale. A Lisa parve che Dan stesse diventando un po' astruso, ma le interessava sapere ciò che lui cercava di esprimere. E lo incitò a proseguire. Forse faresti meglio a citarmi qualcuno che consideri utile. Ti citerò qualcuno che non è utile. D'accordo. Jim Haskell, il bottegaio. Perché? Perché Lisa non ha motivo di fare quello che fa, se non per il denaro che ne ricava. L'unica cosa al mondo alla quale Jim Haskell pensa quando ti vende un sacco di patate per 10 centesimi è il modo di fartene pagare 15. Lisa Denton sorrise perché la cosa era assolutamente vera, ma smise di sorridere quando vide l'espressione seria di Dan. Non capisci, continuò lui, una persona utile, qualcuno che dà un significato a quello che fa, invece di farlo solo per fregare il prossimo. Sono utile io? Sì, perché? Maledizione, Lisa, non lo sai. Dimmelo tu. Lisa, sono quasi 7 anni che ti vedo dirigere a questo posto. Sai quanto me che non c'è niente di più stupido o di più volgare di una comune prostituta. Eppure tu non hai perso la calma con le tue ragazze e non ti ho mai vista altro che felice quando una di loro veniva a dirti che stava per sposarsi. Questo significa essere utili. È questo che intendevo molto tempo fa. Quando ti ho detto che non avevo il diritto di lamentarmi di quello che avevi fatto prima, qualsiasi cosa fosse. Ho capito che sei una persona utile fin dal primo momento che ti ho conosciuto.